Con Luotti al termine di Modena tiene 6-6, tiene che non ha mai mollato dall'inizio alla fine. Sì, una partita tosta, sapevamo che affrontavamo una squadra che punta andare in A1, quindi abbiamo dato il tutto per tutto, la partita è stata tirata fino all'ultimo secondo e purtroppo è finita in pareggio, noi volevamo vincere come anche il Modena. Questo pareggio cosa vuol dire per voi, forse sia per Tiene che per Modena, vuol dire addio al sogno promozione? Allora, sì, probabilmente è così, noi finché diciamo che il Novara non sarà matematicamente in A1 continuiamo a lottare, proviamo le ultime partite a vincerle nonostante tutto e speriamo. È stato bello sicuramente giocare una partita del genere davanti a un pubblico così, anche tanti vostri tifosi presenti. Sì, è stato molto bello, ci tengo anche a ringraziarli, una ventina di persone hanno fatto una trasferta per venire a supportarci e questo a me e a tutta la squadra riempie d'orgoglio. Qual è il vostro obiettivo in queste ultime 2 giornate? Fare il meglio possibile, si punta a vincerle entrambe e poi si vedrà quello che succederà.